La distanza Parole tue, parole mie, parole sul battito del cuore Una sull'altra come foglie vigili nel vento Tra un mare e l'altro Sull'oceano nella distanza Che c'è e non c'è Perché lo spazio non ha posto nel tragetto breve tra testa e cuore E il tempo è un modo distratto per dirsi Lo scorrere di ore perdute all'abbraccio che doveva esserci E invece di mani che si cercano Si cercano i pensieri Uno sull'altro Come foglie a rincorrersi Tu e Dio, eccoci Ovunque tu sia Ovunque io sia Noi siamo qui Per sempre